Qualche altra poesia vi presento oggi. È tutto dedicato alla poesia e alla festa che già ormai è passata, ma comunque per me ogni giorno è la festa della poesia. La poesia è il pane. La poesia è il pane. Ci nutre di speranze, speranze spesso vane. Il mondo poetico. Questo mondo in bianco e nero, o di qualsiasi colore che sia, è creato soltanto per la poesia. E questa è una preghiera simbolica dei poeti. Nel nome del ritmo, la rima è Pegaso che sta a Dio accanto. Pegaso nostro, che voli nei cieli, sia beato il tuo nome modesto. Facci arrivare ai più alti livelli, guidaci sempre, tardi o presto, fare dalla ispirazione una tua contemplazione. Facci comporre della frenesia ogni qualvolta la poesia. Dacci oggi il pane poetico che si mangia di giorno in giorno. Facci capire chi fosse nemico per togliercelo di torno. Lasciaci vivere vite più vere, anche se poveri, senza onori. Non essere sante, ma piuttosto sane. Si sa, nessuno è più grande del pane. Tu sei la vita, stai a Dio accanto. Nel nome del ritmo, la rima, sei il nostro Pegaso santo. La poesia secondo. Secondo i dizionari, la poesia è un'arte, quell'arte che procura la mancanza di natura, quella stessa arte che la devi imparare senza mai esagerare e poi metterla da parte. Secondo mio marito, un uomo di virtù, la poesia mi ha detto: per me sei sempre tu. Secondo me invece è l'altro nome della vita, una strana eresia, un'altra terra magica di Pegasi gremita. Ok, grazie mille, a presto.